Siamo con le donne di Colonia, di Milano, di Roma, di Cartagena, di tutto il mondo. Le sessute libertà! Siamo con le donne di Colonia, di Milano, del mondo, né sessismo, né razzismo. Le strade libere le fanno le donne che le attraversano. Riprendiamoci la notte e la vita. Libertà! Nessuno scontro di civiltà, ma per tutte libertà! Un scontro di civiltà! Libertà! In Italia ogni tre giorni viene uccisa Madonna per mano dei malisti, dei fidanzati, dei confidenti. Siamo in piazza contro tutte le violenze sulle donne. Con le donne di Colonia, di Milano, di Roma, di Cartagena. No al razzismo! No al razzismo! Libertà! In pietra non si torna!